Bentornati al consueto appuntamento con le ricette di Rete 8 ed è con immenso piacere e con grande gioia che torno insieme al nostro cuoco, al nostro grandissimo pizzaiolo Luciano Passeri. Bentornati, grazie Jennifer. Che bello ritrovarti, Luciano. Sì, vero, proprio bello. Veramente bello, emozionante anche perché il nostro Luciano è stato toccato in prima persona dalla pandemia Sì. ed è veramente l'esempio della resilienza, della forza di noi abruzzesi e della categoria della ristorazione, la rappresenta perfettamente. Insomma, Luciano, te la sei vista brutta, diciamo la verità. Sì, diciamo di sì, me la sono vista brutta perché iniziando diciamo con i primi sintomi non pensavo fosse Covid, però comunque mi sono isolato e invece dopo una settimana ero positivo e sono salita la febbre, mi hanno dovuto ricoverare perché ho avuto una polmonite bilaterale da Covid, quindi ho fatto 13 giorni di ospedale. Ringrazio l'ospedale di Chieti, bravissimi, il reparto mi ha curato in una maniera proprio perfetta, i ragazzi tutti gentili, ogni cosa a disposizione, i medici, veramente una grande equip. Veramente grazie a tutto il personale sanitario che poi è quello che sta vivendo in prima persona tutta la situazione dell'emergenza, e grazie a Luciano per questo messaggio di positività, perché tra le tante brutte notizie ci sono anche storie belle e positive e credo che in questo momento abbiamo tutti bisogno di positività, di serenità, di sorrisi, e la cucina porta sempre questi elementi nella nostra vita. Sì, io da dopo il Covid ho cambiato termine, ottimismo, perché positivo già lo sono stato, quindi è meglio essere ottimisti. Hai ragione, hai ragione. Allora, oggi voglio farvi vedere un dolce o pane. Io questo lo chiamo pane alla banana perché insieme al mio amico Claudio, un famoso chef, che valutando questo dolce l'abbiamo abbinato a dei salati, perché mangiandolo con i salumi, i formaggi stava perfettamente. In realtà quando l'ho fatto assaggiare a mio figlio che ha 7 anni, papà, ma questo è buonissimo per la merenda e farci colazione, con un po' di zucchero a velo, un po' di Nutella è diventato un dolce, quindi è una cosa che si può sposare sia per il salato che per il dolce. Perfetto, quindi una preparazione versatile, ma soprattutto, e questo è l'elemento più interessante di questa ricetta che ci verrà spiegata, proposta e realizzata dal nostro Luciano Passeri, è una ricetta di recupero. Sì, perché il bambino quando vede la banana scura, un po' matura, non la mangia più, pensa che non sia buona. Per fargliela mangiare l'abbiamo fregato, gli abbiamo fatto questo pane salato, diciamo pane dolce o salato abbinato ai salumi oppure al dolce. Anche perché le banane sprigionano la maggior parte delle loro proprietà benefiche, dei loro valori nutrizionali proprio quando sono molto mature. Esatto. Però non sono più buone, quindi neanche io la mangerei così, Luciano. No, invece io la mangio. Tu la mangi, io no. Sì, perché ho avuto un vissuto in Brasile e ho imparato a mangiare le banane mature, le ananas, in maniera diversa rispetto a noi. Anche il caffè. Comunque. Allora, parti con la ricetta che ne ho bisogno allora, anch'io. Iniziamo subito a pulire le banane, quindi vedete come sono ben mature e devono essere così per questo dolce. Anche perché sinceramente ciò che più mi disturba della banana molto matura è l'odore, perché è un odore molto, molto forte, quindi poi sarà anche questo aspetto che mi impedisce di riuscire a mangiarla con semplicità, così tal quale. Invece una ricetta di recupero è importantissima, anche perché noi lo diciamo sempre, in cucina non si butta via nulla, tutto può avere una seconda vita. Esatto. Allora mettiamo le banane in un mixer, un robot da cucina, qualsiasi attrezzo abbiamo per poter frullare, certo, e rendere in poltiglia questa banana. Ok. Quindi sono circa 250 grammi di banane. Bene. Ci andiamo a mettere lo zucchero, altri 250 grammi. Benissimo. Faccio così che faccio prima. E poi il latte, circa 60 grammi. Perfetto, fin qui tutto molto semplice. Ok, adesso andiamo a inserire gli altri ingredienti. Ok. Quindi mettiamo le uova. 2 uova, quindi non moltissime. No. Okay. 2 uova grandi. Andiamo a mettere il bicarbonato. Andiamo a mettere un pizzico di sale. Ecco, ricordo come sempre ai nostri telespettatori che tutti gli ingredienti e le rispettive dosi precise li trovano a fine puntata. Sì. Poi se volete vi do tutta la ricetta per bene, però come dice giustamente Jennifer è tutto scritto. Adesso andiamo a mettere
la farina. Nella farina ci ho messo un cucchiaino da caffè, quindi circa 5 grammi di lievito per dolci. Quindi pochissimo. Sì, sì. Non va la classica bustina che di solito si utilizza quando si No, fa il ne mettiamo tradizionale plum cake? poco. Poco? Sì. Ok, bene. Lo facciamo amalgamare. Ok. È Sai, è una preparazione velocissima, è facile, infatti io la faccio fare ai miei figli a casa quando si devono fare il dolce per la merenda oppure per la mattina per la scuola, se lo preparano stesso loro il pomeriggio anche per passare tempo. infatti un ottimo passatempo, però ciò che più mi intriga di questo dolce, Luciano, è l'abbinamento con il salato. Sì, questo è il bello di questa ricetta. Ci siamo? Perfetto, come avete visto con un robot da cucina, qualsiasi esso sia, facciamo molto velocemente. Velocissimo. Sì, Mamma prendiamo uno mia. stampo per plum cake, imburrato e infarinato, come Perfetto. potete vedere, e ci andiamo a rovesciare il preparato. Io poi, Luciano, sono una fan delle ricette che non ci fanno buttare via nulla. No, io pure sono così, anche noi con i miei ragazzi siamo molto attenti a questo, anche perché oggi la qualità della cucina è proprio sull'aspetto etico della cucina soprattutto. Rispettare gli ingredienti per quello che sono, rispettare il tempo, quindi cioè le zucchine, le melanzane, i peperoni, i pomodori vanno mangiati nel loro periodo La e non in inverno. stagionalità. Esatto. Tu l'hai sempre fatta. Io l'ho Infatti, sempre fatto. mio figlio è appassionato della pizza etnica di Luciano, che è fatta con le zucchine, poi ci sono queste mazzancolle con la pancetta, però d'inverno Luciano mette il porro. Eh sì, perché non ci sta. Esatto. Quindi è vero, è vero. Esatto. Adesso lo andiamo a infornare a 180 gradi per 30 minuti e altri 10 minuti a 160 gradi. Ed eccolo il nostro pane alla banana o plum cake alla banana, come più preferite. Sì. Luciano, vai. Allora, eccolo qui. Tagliamo il primo pezzo che è la parte esterna, come vedi, guarda che aspetto. Sì, e adesso che colore particolare. facciamo il nostro pane. È la banana che conferisce questo colore scuro, Assolutamente sì. Ecco qui, in questo caso senza zucchero a velo può essere salato, quindi per i salumi tipici abruzzesi, pensiamo Ottimo. a una mortadella di Campotosto, Wow. pensiamo a un Ventricina. salamì, ventricina vastese, pensiamo a una bella ricotta salata di Scanno. Oppure un bel prosciutto di Torano, dai. Perché no? Già che ci siamo, scusa. E invece dolce, eccolo qua, zucchero a velo. E come si suol dire, ce n'è per tutti i gusti. Semplicità in cucina, recupero delle materie prime e velocità di esecuzione. È l'ingrediente segreto che non può mai mancare, l'amore incondizionato. Assolutamente sì. Luciano, grazie per questa ricetta. Grazie a voi. Io sono molto felice di averti ritrovato e vi anticipo che anche domani il nostro Luciano Passeri sarà il protagonista della nostra puntata. Tra l'altro, gli strappo una promessa. Noi vogliamo sapere come si fa un'ottima pizza fatta in casa, visto che in quarantena mi hai preso in giro per la mia pizza, quindi adesso sei tenuto ad insegnarcelo. Adesso ti riscatterei a prendere in giro me. Allora, il segreto per fare la pizza a casa ottimamente, ordinatela da me. In settimana la faremo, riuscirò a convincerlo. A domani. Eccoci di nuovo qui, allora, le vedete già schiacciate. Ma io non ho messo le batterie. Che cambio! 2, 1. Strano, sono figlio unico io.